Salve a tutti ragazzi, bentornati sul canale, benvenuti in questo nuovo video post partita il giorno dopo di Napoli-Verona. Partita noiosa, partita senza squilli, partita come si dice a Napoli, la partita era notte Natale, nel senso che non addormentarsi è stata veramente dura. Quindi analizzeremo un attimo la partita, le pagelle, dare le pagelle a una partita così. Ci proverò, lo faremo e analizzeremo anche il cammino del Napoli da qui alla fine con tutte le partite da affrontare, perché come avete visto dalla miniatura del video, il calendario del Napoli da qui alla fine non è così roseo, secondo me. È il mio modesto parere. Comunque ne parleremo in questo video, ragazzi. Se vi va, iscrivetevi al canale prima di cominciare, attivate la campanella delle notifiche. Se condividete almeno un po' delle mie idee e la vedete più o meno come me, e andiamo a vedere prima cosa è stata la partita e poi andiamo ad analizzare questi scontri che ci sono da qui a fine campionato, perché sono quasi tutti complicati. La partita di ieri, l'ho appena detto, partita noiosa, abbiamo tirato in porta al 70° minuto e contro il Verona che sta lottando per la retrocessione. Da capolista, secondo me, dovevamo fare meglio. Al di là del turnover, al di là di chi ha giocato, al di là di motivazioni che possono essere diverse, al di là di tutto, dovevi entrare in campo e fare 3 punti per me, perché erano 3 punti importantissimi in chiave scudetto, nella chiave di questa matematica che si allontana sempre più, e secondo me è proprio questo il punto: fare i conti, fare i conti matematici. Lo vinciamo con la Salernitana, lo vinciamo qui con l'Inter, la Fiorentina. Dal mio punto di vista, io sono realista e non riesco a cominciare festeggiamenti prima di aver raggiunto l'obiettivo. Se era per me, io non avrei appeso nemmeno un fazzoletto azzurro così piccolo fuori dal balcone. Quindi, da questo punto di vista, sono contrario ai festeggiamenti prima di raggiungere un obiettivo. Detto questo, potevi giocarla meglio ieri? Te lo potevi aspettare il Verona che arrivava a Napoli completamente chiuso, perché non c'è altra via. Se venivi a Napoli e volevi fare 3 punti giocando apertamente, rischiavi di prendere un'imbarcata anche col turnover. Quindi ce la si poteva aspettare e si doveva affrontare un tantino meglio a livello di convinzione, perché comunque il Napoli ha giocato palla a terra. Abbiamo sbagliato qualche passaggio di troppo sicuramente, però non siamo riusciti a concludere, non siamo arrivati sotto porta, non c'è stata un'imbucata seria da poter dire eh, potevamo vincerla se quel tiro fosse finito in rete. Abbiamo tirato in porta al 70° minuto, poi sono entrati Zielinski, è entrato Kvaratskhelia, è entrato Lobotka, è entrato Osimhen. È cambiata la partita, però non puoi pretendere poi nell'ultimo quarto d'ora di fare questo forcing per buttare la palla dentro. Secondo me è sbagliatissimo come approccio. Io in un paio di video scorsi, credo un paio di video fa, l'avevo detto come la pensavo sul turnover. Per me il turnover va fatto, però se sei nettamente superiore tecnicamente ad una squadra, il turnover lo fai dal 45esimo in avanti, metti il risultato in cassaforte e poi fai riposare tutti. Ma questo è un mio punto di vista, non critico nemmeno una gestione Spalletti che ieri però poteva cambiare un tantino prima, perché al 45esimo, se hai visto per 45 minuti che non abbiamo tirato in porta, quindi dovevi cambiare al 45esimo e far entrare qualcuno di conseguenza per poter buttare la palla dentro e non arrivare a fine partita per poi rammaricarci e dire abbiamo perso 2 punti e non siamo riusciti a segnare. Detto questo, ragazzi, andiamo a vedere questo calendario, perché a me non mi convince, o meglio, a me non convince. Non convince per niente, perché il Napoli avrà la Juventus fuori casa la prossima partita
con la Juve che arriva da prestazioni comunque positive dal punto di vista dei risultati, anche in Coppa. Sì, è stata presa a pallonate, lo Sporting ha giocato meglio anche in Coppa, tutto quello che volete, però risultati alla mano, la Juve sta portando a casa punti. Primo. Secondo, se gli ridanno i 15 punti, la Juve arriva a 13 dal Napoli, con lo sconto diretto da affrontare. E questi sono i 3 punti che tu potevi perdere, non quelli di ieri. Ecco perché sono un po' irritato. I 3 punti che potevi lasciare per strada sono quelli con la Juve, sono quelli con una Fiorentina in casa, per esempio. Ma analizzeremo anche le partite in casa e fuori casa. È perciò che ieri era fondamentale fare 3 punti. Comunque il Napoli avrà la Juve a Torino. Poi avrà un derby, che è sempre un derby. Ha la Salernitana a Napoli. È sempre un derby e con la nuova guida tecnica di Paolo Sosa qualche, qualche sprazzo di gioco e miglioramento c'è stato dal punto di vista della Salernitana. L'abbiamo visto anche contro l'Inter. L'Inter ovviamente ha buttato la partita mangiandosi tantissimi gol contro la Salernitana e ci siamo. Però è una squadra che ci ha creduto fino alla fine. Poi Candreva fa il gol della domenica, voleva crossare, la palla va all'incrocio, siamo d'accordo. Però non è la stessa Salernitana di inizio campionato. Quindi, partita non semplice. Non è che andiamo là, la Salernitana, vinciamo 6-0, vinciamo 4, no. Poi c'hai l'Udinese a Udine. L'Udinese è una squadra che credo la vai a affrontare, che non avrà motivazioni dal punto di vista vinco e vado in Europa o perdo e rischio la retrocessione, però è sempre una squadra difficile da pronosticare. Sei a Udine, non è scontato che vai a Udine e fai i 3 punti. Quindi siamo già a 3 partite che sono per me non semplici. Poi arriva la Fiorentina a Napoli. Arriva la Fiorentina a Napoli e io voglio sapere se arriva, perché poi bisogna vedere come ci arriva la Fiorentina. Ma se arriva la stessa Fiorentina di questa settimana, della quale mi rammarico per la stampa italiana perché nessuno ne sta parlando abbastanza. La Fiorentina ha fatto 11 vittorie e 2 pareggi nelle ultime 13 uscite tra Coppa e campionato e dovrebbe stare secondo me su tutte le prime pagine dei giornali per calcio giocato, per dominio tattico in lungo e in largo. Non lo è, lo sappiamo benissimo perché forse non conviene. Comunque la Fiorentina a Napoli per me si annulla anche il fattore campo, perché è una squadra che ti mette in difficoltà ed è una squadra che sa difendersi quando vuole, se vuole prendere il punto molte volte se lo porta a casa. Altra partita non facile e siamo a 4. Deve andare a affrontare il Monza là. Monza-Napoli, partita facile, nemmeno questa. Abbiamo visto il Monza ieri contro l'Inter. Per demeriti dell'Inter ieri, sicuramente ci sono i demeriti dell'Inter, però il Monza è una squadra che gioca un gran calcio, che ci crede fino all'ultimo, che ha gamba, che ha stamina, come si dice, condizione atletica per 90 minuti. Puoi tranquillamente aspettarti il gol e cercano di metterti in difficoltà. Ovviamente sei la capolista, sei il Napoli, tutto quello che volete. Non è nemmeno questa una partita semplice, dal mio punto di vista. Poi ci sta l'Inter a Napoli. Altra storia, stessa storia della Fiorentina. Forse l'Inter, visto l'andazzo in campionato, è più abbordabile di una Fiorentina, però ci sta che tra 3-4 giornate, 5 giornate quando lo affronti, l'Inter avrà ritrovato comunque, avrà ritrovato gamba, avrà ritrovato anche i gol sbagliando meno sotto porta. È uno scontro diretto e te lo devi giocare. E devi fare 3 punti. Sei obbligato a fare 3 punti. Per me. Il Bologna-Bologna. Cioè le 4 trasferte, Juventus, Udinese, Monza e Bologna per me non hanno niente di semplice. Il Bologna ha ritrovato, o meglio, non ha ritrovato proprio niente perché sta giocando molto bene. E il Milan ieri ha dovuto fare una grandissima partita, danneggiato
perché da sportivo il Milan è stato danneggiato, non tanto il secondo calcio di rigore, perché c'è una tripla deviazione e una carambola sul braccio. Voglio anche sorvolare sul fallo di mano, ma il pestone del primo calcio di rigore ci sta tutto. Ma ne parleremo in un altro video. Quindi devi andare a Bologna e il Bologna non te la farà passare liscia. Il Bologna ti darà filo da torcere perché Thiago Motta è riuscito ad amalgamare una squadra e a dare convinzione a tutti i 24 calciatori in rosa. Al di là di chi giochi, al di là che hai qualche infortunato se ce l'avrai, al di là di tutto. L'abbiamo visto ieri come approccio, è entrato in campo contro il Milan. Va bene che errore Milan prendere gol dopo un minuto, sicuramente, però tu ci devi credere da subito. E il Bologna ci crede da subito. Partita nemmeno questa semplice. L'unica partita che vedo semplice, eccola qua, è la Sampdoria a Napoli. L'ultima partita. Semplice perché è l'ultima in classifica, perché credo che la Sampdoria ci arrivi comunque matematicamente in Serie B. Però poi non credo nella risalita di una Samp che lotti poi per la non retrocessione perché è difficile, la classifica parla chiaro. Però il calcio è strano. E nel caso dovesse arrivare la Sampdoria a Napoli che gli servono i 3 punti perché sta lottando tipo che so con Verona, Spezia e Cremonese, non credo sia questo il caso, ripeto, perché la classifica è veramente disastrosa. Però noi dobbiamo vincere 3 partite, 3-4 partite le devi vincere, per forza. Quale scegliamo tra le 8? Allora io faccio un mio pronostico, scelgo le 4 partite da vincere fra le 8. La Sampdoria, il derby con la Salernitana, Monza e Udinese, che non sono partite semplici. Poi vedremo come andrà a finire perché meno male che abbiamo un vantaggio cospicuo, altrimenti staremo parlando di un campionato veramente tiratissimo. Il Napoli ha fatto il vuoto, non voglio nemmeno dire per fortuna perché l'abbiamo conquistata sul campo, abbiamo dominato gran parte del campionato e ci sta. Però vedi, basta un piccolo calo di concentrazione, basta una partita che hai da giocare a martedì, che è importantissima da giocare, è una partita come una finale, tutto quello che volete, ma i 3 punti che il Napoli doveva fare erano quelli di ieri. Che poi vai a Torino e mi perdi con la Juve. Posso essere incazzato per la sconfitta perché l'astio dei bianconeri c'è comunque sempre questa diatriba tra noi e la Juve, tutto quello che volete. Posso essere incazzato, potrò essere incazzato dopo la partita, ma a livello di punti non mi farò il problema perché sono 3 punti che potevi perdere sulla carta e i punti che non potevi perdere erano quelli là di ieri. In ultimo vogliamo dare le pagelle e diamo secondo me un voto per tutti. Diamo una non sufficienza, un 6 meno meno, che non voglio essere proprio cattivo. Diamo un 6 meno meno a tutti, Spalletti compreso, perché potevi cambiare qualcosina prima, visto che per 45 minuti non hai tirato in porta. Detto questo, ci teniamo questo punto, dobbiamo voltare pagina e dobbiamo pensare a martedì, però dobbiamo tornare a ragionare di partita in partita perché è un mese che non lo facciamo più. È da un mese che abbiamo vinto lo scudetto, siamo matematicamente campioni d'Italia. Che ci vuoi? Dobbiamo vincere 4 partite. E qua e là, e la Champions League, tutti quanti, non tutti, gran parte, al di fuori di realisti come me e altri amici che ho anche su YouTube, nessuno ha gridato siamo già in semifinale di Champions, abbiamo preso il Milan. Io ho fatto il video e nel mio video dico sono d'accordissimo che il sorteggio è andato molto meglio di come ce lo si poteva aspettare, però sono sempre partite da giocare e a maggior ragione le devi giocare contro una squadra italiana che ti conosce molto meglio di una squadra che comunque gioca in un altro campionato. Avevo detto questo nel video, non ho esultato per niente, questo lo dico per tutti i tifosi del Milan che mi hanno commentato, voi siete convinti, qua, là, no.
La convinzione non fa parte, la convinzione fa parte della mia indole, però nella giusta dose, perché non solo nel calcio, ma nella vita in generale, l'essere troppo convinti non porta da nessuna parte. Devi essere convinto, avere l'obiettivo davanti a te, però devi sempre cercare di raggiungerlo con la massima concentrazione e la giusta percentuale di realismo e di poca presunzione. Perché l'essere presuntuosi e pensare io sono la capolista, vado là, 4 palloni, 6 palloni a qui, no, non porta da nessuna parte. Detto questo, ragazzi, mi sono anche dilungato un po' troppo, 15-16 minuti di video, però era doveroso farlo e volevo farlo con voi perché questa analisi delle ultime 8 partite andava fatta. Sempre Forza Napoli, ci vediamo nel prossimo video ragazzi, restate sintonizzati, iscrivetevi al canale e condividete questo video soprattutto con i tifosi del Napoli perché secondo me ne vale la pena. Ci vediamo nel prossimo video, ciao!